Sinistra 4 media In destra 3 media, 40 Destra piena e sinistra 4, corta E destra 4, corta, 40 E sinistra 4, chiude 3, 50 Sinistra 4, salita E destra 4, corta E attenzione, salta grande, in destra piena, stringi In sinistra 1, chiude In destra 2 In sinistra 3 media, apre E sinistra 5, in destra 4 E sinistra 4 media, chiude, 150 Destra 4, apre, 150 Destra 5, e stai a destra su cima, 50 Destra 4 e sinistra 4, 100 Destra 5 e sinistra 5 E destra 5, in sinistra 3, non tagliare, media E destra 5, indossi In sinistra 4 In sinistra 4 E sinistra 4, in sinistra 4, e destra 4 Vai al centro, su cima. E sinistra 4, chiude 3, in destra 5, contra. E sinistra 6, chiude 4, dossi. E sinistra 6, chiude 4, dossi. E destra 4, chiude, in sinistra 4. E sinistra 4, media, 30. E sinistra 3, corta, sud, osso, stringi, 40. E destra piena, taglia poco, 50. Destra piena, in poco, 50. E sinistra piena, 30. In destra 5, taglia, 100. E attenzione, destra 3, taglia, in sinistra 4, taglia. E destra 4, apri, lunga. E destra 4, apri, lunga. E sinistra 3, in su, cima. E destra 3, 40. Sinistra piena, appena arrivo. E destra 5, taglia, in sinistra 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 5, Grazie a tutti.